Nello specchio acque antistante la piattaforma multifunzionale di Vado Ligure stanno proseguendo i lavori per realizzare l'opera mare a protezione dell'impianto di prefabbricazione dei cassoni della nuova diga di Genova. L'obiettivo è quello di traguardare la posa del primo cassone entro il mese di maggio e per poter iniziare a produrre i cassoni della diga di Genova l'impianto di prefabbricazione deve essere adeguatamente protetto dall'azione del mare e per questo motivo stiamo portando avanti l'attività di completamento del pennello provvisorio formato a sua volta da 5 cassoni che delimita lo specchio acqueo e l'area di cantiere. Il primo dei 5 cassoni è stato già posato ed è in corso il suo riempimento con materiale inerte. In questi giorni procederemo alla posa del secondo cassone e via via arriveremo a posare gli altri 2 cassoni prefabbricati. L'ultimo dei 5 cassoni verrà invece recuperato dalla diga di Vado in un'ottica di un'economia circolare e attualmente stiamo procedendo al suo svuotamento. Dopo aver completato il pennello di protezione, l'avvio della produzione dei cassoni di dimensioni minori che serviranno per costruire la sezione più a ponente della diga di Genova, quella in corrispondenza della lanterna, partirà quindi a partire dal mese di aprile. Questi cassoni saranno prefabbricati da un impianto denominato Dario che è accostato alla diga esistente e attualmente è oggetto di alcuni interventi propedeutici all'avvio di questa attività. Nel frattempo vanno avanti anche le attività di approvvigionamento del materiale necessario per l'installazione sulla banchina Rinfuse Vado Ligure di 7 gru necessarie per la produzione dei cassoni più grandi, alti quasi come un palazzo di 10 piani. La prefabbricazione di questa tipologia di cassoni, che sono quelli di più grande dimensione, sarà effettuato con l'utilizzo di un nuovo impianto, di un altro impianto che si chiama Tronche Bard 33, che attualmente è posizionato in corrispondenza della diga esterna di Genova Pra, laddove era posizionata la nave Concordia. Questo mezzo nautico verrà spostato e ormeggiato nell'area protetta di Vado Ligure, dove appunto avremo realizzato il pennello, e verrà completato il suo allestimento impiantistico per la produzione di cassoni di grande dimensione. Tutte queste attività sono presidiate al fine di rispettare i tempi di conclusione dell'opera.